Le mie origini sono acquatiche, il mio elemento è l'acqua, l'acqua dolce delle sorgenti dei fiumi, dei laghi, non l'acqua salata del mare, che non placa la sete ma la rende più ardente e tormentosa, che isterilisce le spiagge uccidendo erbe e fiori col susseguirsi implacabile delle onde, che ha una riva sola e dall'altra l'infinito ignoto, troppo grande, troppo potente, troppo deserto. La mia acqua è l'acqua delle sorgenti che sgorgano sul prato o tra i cespugli, dei fiumi che scorrono tra due rive visibili e terrestri, dei laghi di cui si può fare il giro a piedi calpestando la solida terra. Le donne non hanno un proprio nome, le donne devono sempre portare il nome di un uomo, o è il padre o è il marito. Il padre me lo sono trovato, il marito me lo sono scelto. C'è un bricelo in più di autonomia. Mi chiamo Joyce Lussu. È stata una decisione politica e culturale, quella di portare il nome del mio compagno.